E non che si deve vedere una cadeva sul rifone, murrones, ma oggi pare che non si siano presentati. Ecco Giovanni, se si sposta ne pusa cugiala, pusa manca, magari poi si può invitare dai qua. E ti ha desenare a questa? Zuburgo. Questo è sul borgo, tutto sul borgo è questo. E sul burgo adesso così basta il come. E questo è un borghetto. Una pischina è scusa. Ecco sul borgo, quello so che ne idere ingrandito. Ma che un burghetto, però fra. Deve essere bella l'oasi. No, ripeto, foresta, la materiale sentiero. Arriva anche una bella città, però lì muore. Pensavano di aprire fino alla cascata. Questa è sale di Suburgo, come è nato Giovanni. Giù a battere un rivedo, che si incaghetta poi a su Rio Posada. L'ulivo sti qui. Giuite? L'ulivo. Dalle sue idee ne battono un borghetto pure. Basta. Il secondo giorno andiamo ad Arizzo e facciamo Puntana Cungiada la chiamano, ma è su in montagna, un percorso quello è più impegnativo, è abbastanza Bisogna andare Puntana Cungiada, ma lì ci sono. con i bastoni, voglio dire. Sì, E poi con le scarpe giuste, lo sì, zaino. vogliono gli scarponi assolutamente da questo. Però è una cosa bellissima perché lì c'era tutta la storia. Vediamo qui. C'è tutta la storia lì. Perché era rasabile. Come l'hanno ristrutturato questo? E questo si narra sta a Domo del Suburgo. Questi non è quindi sono dove Allora siamo stati a Suburgo in un daiana alle vai sul puzzonetto si può addescare poi i rasabili. Ma secondo me No che cansa allevamento di questa stessa. sì, portavano le uova qui. Qui portavano le uova. Adesso le hanno anche tagliate, perché sporcavano anche questi non utilizzati. Allora qui adesso è chiuso, questa è un'antica, una costruzione che poi è stata ristrutturata ma è un po' abbandonata, devono ancora decidere cosa farne in un certo senso. Però qui portavano, per quel progetto del ripopolamento delle acque, portavano le uova, le facevano schiudere qui, quindi dalla Spagna portavano le uova, si schiudevano lì dentro e poi le portavano in quella voliera per la prima fase di crescita. Quindi, una sorta di laboratorio. se volete, è una sorta di laboratorio, se volete ci avviciniamo, però è chiuso. Quindi, Si vede da qui, bellissimo. però seguiamo, è solo...
Saliamo o scendiamo? Io mi prenotto per controllare le uova. Certo, come in stile sono un po' paracaduttato, ma comunque. Certo, ma quello è la prima ristrutturazione. Qui, questo possiamo Milano, Sadomo di Virgilio. E non è stato messo Burgo, no? Ah, prima hai stato messo Virgilio. Cainocche, Vai al pastore. pastore della Bene, che poi hanno preteso e ottenuto l'assunzione qui In foresta. nella prima forestazione, erano dipendenti della Sarfo si chiamava, no? E dalla Pimente, il consigliere comunale, tanno io. Eravamo in amministrazione Certo. assieme e tutte le amministrazioni si sono battute per ottenere questo risultato, adesso c'è, è una gran bella cosa. C'è tanto da costruire, c'è tanto da lavorare, Però questo beste. però intanto c'è, è una realtà, è una realtà. La materia prima c'è. E che non che siamo usando un pasatoglio, e no che come potete vedere abbiamo posto tutto stroncheggio da 6 toglio. E bisogna pure poi questa mesella per poter manicare, insomma, chi inizia a tirare bottega. Basta per tutto, non è così bessava. Ah, ecco, per fuori usava, stai qui dai. Bessa lontano. Anzi, mi pare che lontano è ben per due. Se vede non ha rinocchia, però questa mi pare secca. No, questo è un semplice. Ah, ecco, questo è un occhile, insomma, però arrostire cosa. Ecco, bene, bene. Ah, è bello occhile questo, Manno. Lo fotografiamo spuro. È un canno, questo passato è un canno che si maledetto, temporata. Battissimo, non l'abbiamo comprato qui. Però viraiamo fuori. Ecco, questa granellata che faccio va fatto danno, A te danno ti va fatto. non dico canto, ma va fatto danno. È fresca, mi costa. La fretta. Minuti e poi procediamo. Ma tu bestiame non che no, No, molto. Domani, no, non mangiare vacca vecchia. 6 km 690. abbiamo fatto. Se il Garmin non dice no. Sezione fatta apposta per a fini Ah, didattici. queste roba A fini didattici. imitata come te poni a salinna, scusa, no? No, venite qui. Ah, la carbonera. Carbonera. E bianchino può tirare zoom in mezzania, dai, no? Può tirare. Dentro perché sta sul rumbo che là era sta su carbone. Carbone che? Lei de elica. Ginolo. E non de pino di sicuro. No, poi Tanto pino non che ne ha mancuni. Vi avvicinate un momentino qui che vedete questa cosa qui. Allora, camminando nei boschi, piazzole come questa, così, nere e senza vegetazione, totalmente senza vegetazione, in Sardegna se ne trovano una infinità, ce ne tantissime, in pratica le cultivi, ogni tanto camminando nei boschi si trovano i montesi hanno letteralmente tagliato i boschi della Sardegna a cavallo tra il 1800 e il 1900. Venivano qui in gruppo
diciamo, si rivolgevano ai comuni, che allora erano generalmente proprietari dei terreni, in cambio di occupazione per la gente, per i poveri, che era Tagliare alberi. purtroppo molto diffusi nei nostri paesi, e consentivano il taglio dei boschi per fare il carbone. Questa è una ricostruzione, naturalmente a fini didattici, quindi è in sezione. Voi la dovete immaginare completa, come quel lato lì, anche questo lato era così. Questa è una sorta di camino, è un lavoro lunghissimo che durava mesi, una carbonera, intanto mentre che stava facendo il carbone in una ne preparavano un'altra e poi tutto questo carbone, soprattutto nelle zone costiere, veniva Imbarcato. nei piroscafi in continente e veniva utilizzato, sapete, per i treni e quant'altro. È un sistema particolare perché veniva tagliato il legname, di cui la Sardegna era ricchissima allora. Prima si realizzava questa piazzola, al centro una sorta di camino di canna fumaria, perché il legname doveva bruciare piano piano, ricoperto da terra e frasche, e non si doveva formare la fiamma. Il legno con la sua combustione doveva rimanere carbone, se si creava la fiamma era sorvegliato continuamente e allo stesso tempo il fuoco non si doveva spegnere, il fuoco veniva alimentato da qui, da questa canna fumaria. Purtroppo la Sardegna è rimasta, voglio dire, questo sistema è stata impoverita dei suoi boschi. Il progresso era quello. Allora, con l'invenzione soprattutto delle locomotive, è stato questo. Libro da Caterini, Colpi di scure. Colpi di scure, certo. Ma era piena la Sardegna di... Mentre l'abitazione dei pastori sardi è fatta su Pilletto, che ha una forma rotonda ricoperta di frasche, di ginepro, e invece le abitazioni di quelli che... Carbonaia. dei carbonai, ma venivano chiamate queste abitazioni, hanno una forma quadrato-rettangolare, venivano chiamate dispense, perché quello era il punto dove poi la sera rientravano tutti gli operai. Maggiormente questi carbonai che venivano al continente si portavano presso anche mogli, perché era un lavoro che durava mesi per non dire anni, e lì mangiavano e poi la mattina presto ripartivano per continuare a tagliare i boschi. Va bene, se avete qualche domanda, se possiamo dare una risposta, per quello che sappiamo, se non facciamo. Pensavo che si scavasse sottoterra per metterlo, invece no, si fa tutto No, sopra. questo il fuoco acceso qui durava qualche mese. E allora dovevano fare sempre a controllare che... Dovevano controllare che non... Chi non si brogliare, di non si brogliare. Ma poi il giorno Controllare bastavano un dopo... paio, gli altri erano tutto tagliare gli alberi e a portare legna. Bene, si è dato. Che lavoro duro. E poi Andiamo qui a sinistra, così con i sacchi per portarsi le spalle, il carbone, i punti dove naturalmente portarli là in mezzo per portarlo via. Quello era lavorare. Oh. Abbiamo iniziato creano problema, no? Che dato un bicchiere e tiene altri problemi. Finalmente che si svizzino lo tiene pure la bilancio. quindi che dire siamo qui.
È da dire del 93, credo che sia un po' e io non dico che non capire, magari no, che tu fanno grazie. Sì, sì. Non penso che dobbiamo stare qui. Sente codiata batta. E beh, Franco, se vuoi di qua.
Sì, sì. Non penso che dobbiamo ancora qui. Sente codiata batta. E beh, franco. Quindi lo so, che sono due di qua. Una bella cammina, grazie. Buona camminata, grazie a voi per la vostra partecipazione. Ecco che siamo girati, siamo arrivati a Casermetta. Sono le 20. Bella.